E adesso andate via Voglio restare solo con la malinconia Volare nel suo cielo Non chiesi mai chi eri Perché scegliesti me Ma che fino a ieri Credevo fossi un re Grazie per aver visitato il canale ufficiale YouTube di The Voice of Italy Clicca qui e iscriviti Ah qui, ah perfetto, qui Grazie per aver guardato il canale